beh io sto andando dove volete io dovrei allineare le lune ma non dove le luci e alla cittadella mi sa non mi ricordo no le luci erano tipo qui tipo qui al viola però vabbò dai ma te lo te lo dice quando selezioni la mappa la la missione siano atti non vedo te lo dico dove volete scendere io ho saluto al fucsia al viola rosa fucsia viola rosa io al blu io al giallo voglio è andata così da e che ti ho fatto questa cosa poi io non ne faccio missione quindi posso assistere dopo in caso mi ammazzo una perché che l'altro l'altro è la iana miseria dobbiamo trovare un mezzo rudi andiamo verso lì la scuola soluzione un mezzo ecco c'è la c'era barca vai la c'era barca vai da solo vai ci vediamo di eh sì non abbiamo che dirà ecco c'è io avevo visto una terra una fazza angelo sei con me no no c'è gente che mi segue tra l'altro le faccio io una terra angelo francesino sono da tutt'altra parte se non sei almeno di 20 metri le fatti tutti e due grazie francesco sei veramente bravissimo e ti assisto da assistente l'assistente missione botto parecchio c'è una parte colpito esclamativo ma non lo può fare più tutti i presentati tutto preservativo no devi sparare non capisco, devi descrivere un po' meglio quello che devi fare allora, ho fatto serio infarecchio danneggi i sensori stellari ho ammazzato vieni qua vieni qua vengo con te come si danneggiano i sensori stellari vieni qua ah devi devi targli le martellate le cappellate vieni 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 c'è francesco che fa i numeri su lo scopo oh... no io sono un pakiro eravamo usato la persi si schiacciano in equilibrio si schiacciano in equilibrio la forza 8 insieme tra l'altro ha cecchini di gente Ma io sto andando alla parte giusta Sì Hai aiutato Hai aiutato Prato, dobbiamo ammazzare questi, scusa Scendi, scendi dalla moto e ammazzare questi Hai l'ord Una terra Un'altra terra Hai fatto? Sì È là, sono bot Ok Possiamo riprendere la moto Ho capito, Moro Hai capito? Sì, devo danneggiarli nell'ordine giusto Dove c'è? Qua Puoi venire con me Però Devo andare un'altra Tu mi hai scelto con me Tu Vabbè Dai c'è uno Lo ammazzare Mi faccio la visione Uno l'ho accelerato Dove cazzo è? Sono qua dentro Mi fa scopare la missione Vabbè Mi fa scopare la missione Mi fa scopare la missione Mi fa scopare la missione Oh una Vabbè Ci vogliamo provare? Sì, ci provo ma Devo andare mo' Se mi dice prendere Però ti devi sbrigare Nooo Io non ho martelli Per vedere Ok Eh non ti posso prendere Perché sono già con Francesco Siamo impegnati Però Fammi andare con Rudin Che magari lui non l'ha fatta la missione Mi state scavallando Sì sì Lui ci sono eh Ma ti vengono da te Ma ti senti l'ora di niente Vai Ho 10 kg Ora sono il tuo protettore In questo modo Allora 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 Eh non ho energia però eh Non manco io Gravi smerci Veloci Davide Dai Eh ce la facciamo Ce la facciamo Dai Io non li ho preso Ok Ok nonno va bene Va bene Dove l'ho morto? Vai vai vattene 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 No, eh, vai, vai, non andare dall'acqua, vabbè, vabbè Mantieni con me Vai, mattina dalla vallata, sì, sì, gira a sinistra, perfetto Vai che ce la fai, vai che ce la fai Verso gli spari sono, perfetto Ok, dai Vedi che ho preso il tattico, eh È proprio un violento, però Stavo notando qui Eh, raga, avete energia Eh, c'è qua, ho una Ho fatto male a uno Io mi vengo a fare a uno, nel momento Via, raponciana di tua madre, quanto gli manca a questo qua Ok, uno è fatto, ne manca solo uno che è là dietro, che è tipo super basso Io uno l'ho fatto È là Qua, qua Morti Ok Siamo tutti quanti Vedi che qua c'è l'energia Raga, mi serve proprio l'energia subito L'energia subito Ok Calmo Angelo Ok, qua c'è questa energia Mad Mist Dove siete, dove siete tutti, dove siete Qua c'è lo Splash Arrivo subito Ok, Mad Mist Me lo riprendo E vengo da voi Ok Ok, questa è casammela Avete Un barilotto, qualcosa Ah, bravo, bravo Francesco Bravo Francesco, spruzzami tutto Non ti ho mai dimenticato come... Grande Andiamo Andiamo, raga, andiamo Sì, andiamo Ho vendito il 12 killet Andiamo proprio... Oio, c'è una macchina Oio, vedi Dov'è? Vieni, vieni Ah, c'hai una macchina Venite, venite, venite Venite, venite Venite, venite C'ho la mappa del banana qua, se la volete Eh, mi sa che... Io non la posso volerlo Io non la posso volerlo Andiamo, va Andiamo verso l'Azor Non è un po' Tu non posso volerlo Io sono il Krubark Oh, voglio Vieni, vieni No ma, non vieni Vieni, vieni No, non vieni, vieni, vieni No, non vieni, viaggia il Krubark C'è una macchina C'è una macchina Non è un figlio, ma non Mi piace Guarda, ho il tempo E' una madonna, voglio Ma chi ne guida? No, è personale Quella era personale Era proprio personale Ma chi ti sta a guidare? Uuuu, aiuto Morto, morto Aspetta, aspetta, aspetta Sto attraversando il laca Il porco si lamenta un po' E' morto Sono morti No, c'è gente qua C'è gente qua Ragazzi, sono solo C'è gente Sto venendo verso di te, Ru Sì, da te Arrivo, Rafa No, sono maiali Non l'ammazzare che ci può servire per spostarci C'hai scudo, per caso? Sì, dove si aspetta Ande Ok Che è sta roba? Che hai fatto? Che era? Niente Non lo so Ah, è apparso il cosmo Ah, non hai visto niente? È stato fantastico Ragazzi, andiamo in zona Mamma mia Stiamo inseguendo la zona all'inizio E' la cazzo della cosa Ma a me è una perseguitazione Ma hai paura ondanissimo Ragazzi, voglio venire con voi Ok Venite un attimo da me, ragazzi Venite un attimo da me Ma voglio, sono di fronte a noi, voglio Eh, io non posso combattere Attenzione Perché? Eh, perché sono molto spostato rispetto a voi Ora, no, ora sono Però ce le possiamo andare in zona Prima di angaggiare Tanto è qua la zona Mi sparano Raga, vedite dove sono io che sono in zona Atterra, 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 Rudy Chi è? Dov'è? Dov'è? Non ci credo di nuovo a me Mi ha preso, voglio Voglio, voglio, uno caressa, uno caressa Angelo Ok Aspetta una Aspetta, fra Ricordati, ricordati tutto Le cose che avevi fese Sì, sì Ti vengo a prendere, però Dove sei? Quando sono due, Rudy Fatti allunghi, Rudy No, oia Ma porco Madonna, ma per un tuffo d'erba, due troia No Non a terra Due a terra, tutto fatti Madonna, troia del cazzo Prendi l'ora Ok, mi serve questo Aspetta Scusa, un attimo No, non ingaggiare Eh no, loro me ne hanno ingaggiato Barilotto, eh Stanno arrivando, Angelo? Sì, lo so Sono qua dietro Lo so Ma non c'è il cazzo Come? Io l'ho da qua È morto, è morto, è morto Ma tu cazzo Per vicino, come? Ma così, pazzo Così, pazzo Ok Mi prendo un paio di cose Ok, let's go Aspetto un secondo Bra Matti, stai vicino a noi Stai vicino a noi Non andare solo Sto curandomi Sto curando solo l'altro Aspettiamo Mattia Andiamo insieme a Mattia, ok? Possiamo anche ravvivare a cosa Se andiamo insieme Dove? Qua Ma di prendere la scheda No, è lontano Dove è Francesco? Ah, lo sei andato a prendere? Anche se caccio un botto La sei Porto Demonio Andiamo Mattia Vieni con me Mi qua, Matti No Sono di fronte a me, cazzo Proprio di fronte? Sì, mi sa che sono là Eh, ramadonna Uh, di lato, di lato, di lato Minchia, l'ho fatto malissimo È morto, è morto Uno l'ho atterrato Uno è sopra la casa Uno è sopra la casa Va, pushiamolo, pushiamolo Attenzione che È a terra È a terra un altro Morto, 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 morto Attenzione che Poi sono sopra il tetto Di quel cazzo di cose Ok Va bene Va bene Va bene Va bene Ci è buttato, voglio Va bene Va benissimo Per me è benissimo Un win è un win Un win è un win Va benissimo Io vado un attimo in lobby E poi stacco Ok Fammi un attimo Allora Io ho scritto Per un ragazzo Stelluccio 12 Stelluccio Io ho Condito 12 Stelle E io posso Cavaliere Nero Allora Allora